Riyuzo sarà al cimitero Bene, sei qui. Pronto a procacciarci un po' di cibo? Sono tutti qui? Chi è ancora in grado di lottare? Gli altri sono troppo affamati o malati. Spero basteremo per assalire il forte. Prendere quel cibo sarà più difficile che vedere un ciliegio fiorire in inverno. C'è sempre una soluzione. Spero non uccida metà dei miei uomini. La spia è tornata. Andiamo. Parecchi soldati. Sì, c'è un segnale in cima alla torre. Se arrivano rinforzi dalla baia saremo come topi in trappola. Ci faranno appensi. Tienimi d'occhio e quando avrò distrutto il segnale, attacca. Ti uccideranno. Se succede, vendicami e fa razzia di cibo. Non fa ridere. Tieni d'occhio la torre. Come vuoi. Come vuoi. Come vuoi. C'è un bello. Sì, sì. Devo avvertire gli altri. Mi vedranno accendere il bracere. Adesso, riusalo. Sì, sì. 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 Vediamo cosa ci ha a terra. Sì. I mongoli hanno delle barchette sulla spiaggia. Potremmo rubarne una ma dovremmo affrontare il loro esercito. Troppi ostacoli e arcieri un attacco frontale sarebbe un suicidio. Voglio i miei uomini lontano dalla linea nemica. Una freccia è infuocata su quegli esplosivi Sarebbe un buon diversivo Ma dobbiamo distrarli dalla spiaggia Manda gli arcieri su quella collina Distrarranno i mongoli mentre rubiamo una barca Ascoltate, non sanno che abbiamo preso il forte Quindi aspetteranno rinforzi che non arriveranno mai Teneteli occupati finché non rubiamo una barca Poi ritiratevi nella foresta Quando vedrete la mia torcia potrete attaccare Raggiungiamo la spiaggia Avete sentito, Ryuzo? Andiamo Non ti deluderei Vederti combattere mi ha ricordato il torneo di Lord Nagao Facesti di tutto per vincere Era una gara, tu ti impegnasti quanto me Ah sì? Cosa vorresti dire? Ricordavo soltanto il nostro duello Ne riparleremo dopo Se saremo viti I tuoi uomini saranno in posizione Accendila Adesso Sapevo che ce l'avrebbero fatta Guarda che fuoco Maggiungo Sì, Sì! Grazie a tutti. Non c'è tempo! Raggiungiamo quella barca! Dobbiamo sbergarci, prendi un reno. Non c'è. Non sapevo che il duello ti tormentasse così. Ora lo sai. Niente. Devi parlarmene prima. La vita ci ha fatto allontanare. Comunque... Niente cibo. C'è del cibo? Non. Forse sulla prossima nave. Sentito? Saranno quattro o cinque. Vanno colti per forza di sorpresa. Salve! Bella nave! Dobbiamo sbrigarci. Sì. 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 Sì, sull'altra natura, hai l'altro. Uno, contro l'altro agli altri. Al primo modo, finiamolo. Buscio, doncio! Doncio! Sì, sull'altra natura. Sì, sull'altra natura. Se il cibo non è qui, deve essere sull'altra nave. Tu cerca qui, io guardo sull'altra. Sta' attento. Sì, sull'altra natura. Si, sull'altra natura. Si, sull'altra natura. Tentuè! Sottotitoli! Sottotitoli! No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no Dov'era finito tutto il cibo. Dojo! Da starti, bruciano il nostro cibo! Ryuto, dobbiamo andare. Sai nuotare. Fiamme divampano! Solta! Dobbiamo sparire. Ci stanno ancora addosso. C'è un nascondiglio più avanti. Ho promesso ai miei uomini del cibo e torno a mani vuote. Troveremo una soluzione. Ma quanti ne perderò nel frattempo? Forse ho trovato qualcosa. Piani di battaglia. Con le vie di rifornimento? Su una pagina c'è una mappa. È un inizio. Dammela. Andremo insieme. Tu hai già i tuoi problemi. E il loro capo sono io. Mi serve, Jin. E tu mi servi al castello di Kaneda. Ci sarò. Muoviti nell'ombra. Come te. E tu mi hai già i tuoi problemi. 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 Grazie a tutti.